È emergenza negli ospedali veneti per l'epidemia dell'influenza suina che ha già mietuto 4 vittime. L'ultima a Padova aveva 65 anni e è deceduta nella notte tra venerdì e sabato. Soffriva di problemi cardiaci e renali e le sue condizioni sono precipitate dopo aver contratto il virus H1N1. Nel veneziano l'allarme è di tono minore, ma il virus si sta diffondendo a macchia d'olio. A Padova 5 persone sono ricoverate in rianimazione e sta lottando contro il virus influenzale particolarmente aggressivo anche l'infermiera che ha assistito l'ultima vittima. La donna è sotto stretta osservazione ed è sottoposta a ventilazione artificiale. Dalla Regione Veneto arrivano assicurazioni, non sono dati d'allarme, dicono. Nell'anno della suina sono morte 27 persone. L'assessore alla sanità Luca Coletto punta il dito sulla riduzione delle vaccinazioni, fenomeno registrato in novembre dopo il ritiro di una partita di vaccini considerata pericolosa. Ma non si deve tenere a bada soltanto la suina, sono addirittura 4 i ceppi influenzali attivi in questi giorni nella regione, ben 43.000 i veneti che si sono ammalati e l'incidenza tra i bimbi da 0 ai 4 anni è quadruplicata. Intanto l'affollamento delle terapie intensive ha costretto i medici a ridurre l'attività chirurgica e sono stati allestiti letti bis, 30-40 in media al giorno, anche nei reparti di medicina. Presi d'assalto inoltre i servizi di pronto soccorso.